Ciao, sono Gabriele Galli, sono pastore e agricoltore. Insieme a mia moglie 4 anni fa abbiamo fondato il Podere Bianchi Galli, che è un'azienda agricola biologica situata sull'Appennino parmense. Ci occupiamo di allevamento, principalmente alleviamo pecore e abbiamo messo al centro della nostra vita e della nostra impresa gli animali, perché pensiamo che possano essere il collegamento più importante che ci rimane per ritrovare una dimensione più naturale. Purtroppo l'agricoltura moderna si è staccata ormai da tempo dai principi che l'hanno ispirata per millenni e che hanno permesso all'uomo di convivere con la natura e di vivere appunto in armonia con la natura. Noi pensiamo che sia giunto il momento di ritrovare una dimensione corretta e di integrare anziché separare. Per questo motivo ci siamo fatti aiutare da Pietro Venezia e Andrea Minchio per progettare la nostra azienda agricola secondo i principi della permacultura. Il suolo è la chiave di tutto. Un suolo fertile con buona struttura produce cibo sano e in quantità. Purtroppo nella nostra zona abbiamo grossi problemi di erosione, le piogge ormai sono concentrate in periodi molto limitati e questo causa ruscellamento delle acque superficiali e con esso le sostanze nutritive vengono portate a valle, dove spesso si registrano anche problemi di inondazioni. Stiamo cercando di invertire questa tendenza con dei sistemi come quelli che vedete alle mie spalle, dove ci sono gli animali al centro di questo cambiamento. Gli animali sono al centro del nostro progetto. Per esempio alle mie spalle vedete un sistema di pascolo, un sistema agrosilvopastorale, all'interno del quale sono presenti più elementi nello stesso momento. C'è il prato che sta fornendo sostanze nutritive alle pecore, le pecore che ci forniranno successivamente cibo e contemporaneamente stanno concimando il terreno e con i loro unghielli col calpestio stanno formando dei piccoli solchi che poi saranno utili per i semi che successivamente germoglieranno questa primavera. Abbiamo implementato questo sistema con degli swale, delle fosse livellari piantumate che quindi prevengono l'erosione, trattengono sostanza nutritiva nel suolo e quando le piante saranno cresciute aumenterà ancora la biodiversità di questo sistema. Le piante potranno fornire ombra per gli animali, foraggio nei periodi estivi durante i quali l'erba non può fornire abbastanza sostanze alle pecore e potranno fornire anche frutta. Uno degli aspetti interessanti di sistemi come questo è che rispetto all'agricoltura convenzionale, anziché impoverire il terreno, ottiene tutti gli effetti che ho detto prima, portando invece ricchezza. Per esempio gli alberi, oltre a fornire ombra, forniranno anche materia organica attraverso la decomposizione delle loro foglie, che hanno in precedenza sequestrato carbonio dall'atmosfera. Qui pascolano pecore cornigliesi e ciuta, ne alleviamo circa 150, abbiamo scelto razze autoctone perché sono ben adattate al territorio, sono estremamente rustiche, ci permettono di sfruttare pascoli poveri che magari altre razze maggiormente produttive non sarebbero in grado di sfruttare appunto. Quindi sono l'ideale per essere integrate nei sistemi agrosilvopastorali che abbiamo progettato. Abbiamo un laboratorio di trasformazione dove prepariamo e confezioniamo i nostri prodotti a base di carne di agnellone. Abbiamo allestito un punto vendita in azienda per accogliere chi come noi condivide principi quali l'ecosostenibilità. Ciao, sono Deborah, sono l'altra parte dell'azienda agricola Il Podere dei Bianchi Galli che ho fondato con mio marito Gabriele. Nella fattispecie io in azienda mi occupo dell'accudimento di tutta la parte degli animali, di tutta la parte allevatoriale. Tutti noi all'interno del nostro podere abbiamo un ruolo, un compito ben preciso. Questo include anche i nostri amici animali. Ad esempio, in un pascolo come quello che vedete alle mie spalle, in un primo momento pascoleranno le pecore per fare quello che sanno fare bene, oltre a mangiare, quindi aprire il terreno con gli unghielli, letamare e rendere più fertile, concimare e rendere più fertile la terra. Successivamente le parti del pascolo che hanno scartato le nostre pecore
vengono invece consumate dalle asine, che apprezzano di più le piante erbose, quelle più dure, quelle che appunto in un primo impatto possono sembrarci inutilizzabili. Dopo le asine portiamo al pascolo anche le galline, perché questi animali meravigliosi vivono con noi all'interno del nostro podere e passano sui pascoli razzolando allegramente in mezzo a tutto ciò che hanno scartato pecore e asine, abbassano la carica parassitaria nel nostro punto vendita, nel punto vendita che abbiamo allestito qui in azienda. Si possono trovare quindi sia i prodotti a base di carne di agnellone, che forse sono il fiore all'occhiello del podere, si possono trovare comunque anche le uova e a coronamento di tutto da quest'anno anche delle orticole, magari non tutte, ma quelle che il nostro terreno saprà darci. Quando siamo al pascolo ci avvaliamo dell'aiuto e della collaborazione dei nostri più fieri e forti alleati, pastori maremmano abruzzesi. Io nella fattispecie mi occupo dell'inserimento graduale e corretto dei cani con le pecore tra di loro, con l'ambiente circostante e con un minimo di socializzazione su tutto quello che è il non conosciuto per loro. EU e Vento sono stati i nostri primi alleati in campo, sono due fratelli, sono arrivati insieme, hanno fatto esperienza assieme. Abbiamo inserito Aria dopo 2 anni e mezzo, lei è arrivata quindi da un altro pastore, è di un'altra linea pastorale ed è stata accolta da EU e Vento che Aria aveva 3 mesi e mezzo. Era piccolina e quindi la mia presenza in campo con lei assieme alle pecore per facilitarle l'inserimento era assolutamente indispensabile per evitare che si cacciasse nei guai e che creasse dei minimi conflitti anche con gli altri. Aria adesso ha 1 anno e 2 mesi e abbiamo inserito Orsa. Abbiamo aumentato il numero di pecore, quindi abbiamo aumentato il numero dei nostri fedeli guardiani. Questo perché il lupo è una realtà, va raccontato per quello che è, senza santificarlo né demonizzarlo, e noi dobbiamo imparare a conviverci prevenendo tutti gli attacchi predatori.